Hai accanto a te, cosa invidi a questo signore qui alla tua destra? Ma sì, forse l'europeo posso invidiarlo. Mica roba da poco. No, parli di caratteristiche in campo? Anche. Ma sicuramente la mentalità che ha è una cosa che mi manca a me, quindi devo cercare di dare il massimo e imparare sempre di più. Come fa a giocare sempre Di Lorenzo? Ma che c'è? Che è Robocop questo? Che tra l'altro poi l'abbiamo pagato a caro prezzo l'assenza di Giovanni Di Lorenzo, questa è passata sotto silenzio, l'ha pagata a caro prezzo la nazionale italiana e il calcio Napoli, giusto per amore di verità, perché poi si dice la grande delusione della mancata vittoria dello scudetto, dimenticando che qualcuno dall'alto forse magari non lo ha voluto perché un pizzico di fortuna non ci ha accompagnato Giovanni, però dopo vengo da te. Senti Ale, mi racconti un po' l'emozione dell'esordio in Serie A, insomma adesso è passato qualche mese, però è un ricordo che ti resterà per tutta la vita, o sbaglio? Sì, sì, all'esordio a Udine, una grandissima emozione. Mi sarebbe piaciuto più farlo in casa, però comunque ho fatto altre partite, anche da titolare comunque. Qual è quella in casa che ricordi il tifo, la giornata particolare? Ce n'è una che ricordi? Ma, Anche se è finita male, l'ho capito. no, con la Con la Fiorentina, al Fiorentina. di là del risultato, comunque c'erano tanti spettatori, è stata davvero una bellissima emozione.